Buongiorno, bentornati a Tu per Tu di Ultima Ora Live. Oggi sono con Alberto Villanova, capogruppo della Lega Liga Veneta in Consiglio regionale. Buongiorno. Buongiorno, grazie dell'invito. Grazie a lei per aver accettato. È già iniziata di fatto la campagna elettorale, è iniziata già con dei toni abbastanza accesi, quindi iniziamo a raccontarla. Intanto le chiedo in casa Lega cosa sta succedendo. Gli altri alleati dicono andremo uniti, è vero così o c'è il rischio che la Lega decida di fare altre scelte? Ma noi come Lega abbiamo sempre detto che la nostra opzione principale è quella di tenere unito il centrodestra, di continuare a lavorare come abbiamo fatto negli ultimi 15 anni. Proprio per lavorare come abbiamo fatto negli ultimi 15 anni, però una condizione che mettiamo è quella di avere continuità con l'amministrazione di Luca Zaia, quindi avere un presidente della Lega che continui il lavoro fatto da Zaia per portare avanti insomma, quella che è un'amministrazione che ha avuto grandissimi risultati sia dal punto di vista pratico ma anche dal punto di vista del consenso. Come Lega, noi in questi mesi ci siamo mossi con quasi 2000 gazebo nelle città, nelle piazze dei nostri paesi per ascoltare la gente, per sentire i loro bisogni, per sentire anche quali sono le sensazioni in vista proprio della campagna elettorale. Sabato scorso abbiamo riunito 400 amministratori tra sindaci, assessori, consiglieri, proprio per ascoltare la voce di chi amministra il territorio. E ora partirà anche una campagna di ascolto nei confronti delle imprese, quindi del settore economico. Questo è il nostro modo di fare campagna elettorale, cioè stiamo partendo proprio per scrivere un programma che sia sempre più attinente ai bisogni dei veneti e logicamente non ci facciamo impressionare da quelli che sono i primi screzi proprio di questa campagna elettorale, perché il nostro obiettivo è sempre fare bene per i veneti. Fratelli d'Italia da un lato, Forza Italia dall'altro. Fratelli d'Italia, come dire, sostiene che stavolta tocca a noi per il candidato. Forza Italia ha iniziato una campagna elettorale che vi ha un po', come dire, colti sul vivo in alcuni aspetti. Quindi cosa rispondiamo entrambi gli alleati? Partiamo da Forza Italia. Intanto mi sembra paradossale che noi ci si debba difendere nei confronti di quelli che dovrebbero essere dei nostri alleati. Vedere degli attacchi che ci arrivano da Forza Italia che sono copia e incolla rispetto a quelli del PD, sinceramente c'è qualcosa che non va. Ovviamente noi continuiamo per la nostra strada. Sembra strano che chi ci dice ogni giorno che dobbiamo tenere unito il centrodestra, che dobbiamo lavorare insieme, sia il primo dopo ad attaccarci quotidianamente come fa Flavio Tosi, come fa Forza Italia, una parte di Forza Italia, dobbiamo specificare. Per quello che riguarda Fratelli d'Italia, noi l'abbiamo sempre detto che io in particolare sono appognato alla linea del Piave per la Lega, cioè il fatto di mantenere la guida di questa regione. Vanno al voto 6 regioni adesso in autunno, forse ci sarà la settima con la Sardegna, che ancora non si sa. Io non credo che Fratelli d'Italia possa prendere tutte e 6 le regioni, o 7 che siano. Penso sarebbe qualcosa che non si è mai visto. Penso che tutti sappiano anche che il Veneto ha un peso specifico per il nostro movimento che è inestimabile e quindi voglio pensare che ci sia l'intelligenza e la sensibilità politica da parte di tutti di capire che arrivare a uno strappo qui in Veneto non farebbe bene a nessuno. Noi come Lega ci dobbiamo preparare comunque a qualsiasi scenario, dobbiamo essere pronti, ripeto, l'unità del centrodestra è il nostro obiettivo, però è logico che ci dobbiamo far trovare pronti per qualsiasi situazione. Diciamo che Tajani l'ha detto chiaramente a Padova qualche giorno fa. Non so capite perché 5 anni fa sono stati esclusi dalla giunta e forse questa è una campagna elettorale che inizia in questi termini per mettere dei puntini sulle i, in qualche modo, anche per vendicarsi di quello garbo, come lo considerano loro, ingiustizia, dice Tajani. Io ricordo una cosa, che se Forza Italia non avesse corso in coalizione con noi, probabilmente non sarebbe in Consiglio regionale, vedendo le percentuali che ha fatto 5 anni fa. Non avrebbero probabilmente neanche un consigliere, non sarebbero entrati. Quindi, prima di avanzare delle pretese, insomma, ricordiamoci anche di questo fatto. Poi bisogna distinguere perché loro continuano a dire che sollevano queste questioni per dei temi che sono concreti, però dopo con queste affermazioni invece si capisce che sono una questione di careghe. E allora delle due l'una, o stanno facendo l'opposizione
mi scappa un sorrisino dicendo questa parola, per qualcosa di concreto, oppure lo fanno perché volevano qualche carica in più in consiglio regionale. Ecco, allora capiamoci, capiamoci. E comunque io ribadisco, se già prima del matrimonio, se così si vuol dire, si litiga così tanto, insomma, prima di contrarre il matrimonio è meglio pensarci bene, insomma, se ne vale veramente la pena. Con nulla, quindi è scontato, possiamo aspettarci fuochi d'artificio nelle prossime settimane, probabilmente. List Zaya, un'altra domanda. Zaya ha detto, io sto aspettando di capire quello che succede. La mia lista, secondo le stime, vale un 45%, quindi un bel tesoretto, però di nuovo Fratelli d'Italia dice, ma non ti hai mai visto che ci sia la lista del presidente uscente, c'è la lista del presidente entrante. Anche qui, come si sbroglia questa matassa? La mia risposta è che noi in Veneto siamo abituati a stupire, a fare cose per primi, quindi io penso che la lista Zaia sia utile alla coalizione, perché va a intercettare dei voti che se no non arriverebbero nel centrodestra. Penso che anche tanta gente che di solito vota centrosinistra sarebbe disposta a votare la lista Zaia. Basta guardare gli ultimi sondaggi, quello che è uscito su Affari Italiani, dove un 60% degli elettori di centrosinistra hanno fiducia in Zaia. Allora noi siamo disposti a disperdere questi voti per non urtare la sensibilità di qualcuno, o perché magari qualcuno ha paura che la propria lista venga un po' saccheggiata da quello che può essere l'impatto della lista Zaia. Sarebbe un po' da masochisti rinunciare a questa opportunità, e credo che la Lega non abbia nessuna intenzione, perché ricordiamoci che la lista Zaia, dove sono stato eletto anche io 2 volte in Consiglio regionale, è fatta da militanti della Lega, quindi è una lista leghista a tutti gli effetti, che però riesce a intercettare un elettorato che sicuramente se no non arriverebbe. Io credo che la lista Zaia debba essere fatta, che debba correre, e credo che il nome del presidente sia ancora un brand in Veneto che muove veramente una massa elettorale che sicuramente andrebbe dispersa senza questa possibilità. Dobbiamo necessariamente riaggiornarsi, nel senso che la carne a poco è così tanta e la situazione è ancora così torbida, come dice il presidente Zaia, che sicuramente avremo da raccontare e quindi mi riservo di prenotarla per altre chiacchierate, perché ci aiuteranno sicuramente a capire come procede la campagna elettorale. Intanto io ringrazio Alberto Villanova per essere stato con noi, capogruppo in Consiglio regionale della Lega di Veneta. Grazie davvero. Grazie, grazie, buon lavoro. E a voi ascoltatori appuntamento alla prossima puntata. Grazie.